via ma che vado appoggi il piede di qua quando sei così dagli appoggia il piede qua e la porti fuori su quando arrivi che giri devi continuare dagli il colpo ma a che volta ti fermi lì dai lele come no v*** vai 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 chius vai ha fatto anche il sasso ma che non lo devi spostare che hai fatto? che è culo come hai fatto? che è culo ma sei andato giusto ma sei andato giusto? ma sei andato giusto? devi puntarlo già eh quando fai il tronco devi già puntare il sasso devi essere di qua se vai troppo di là non ce la fai più devi essere lì eh dai dai così e allora prima ha giocato jolly è arrivato perfetto e anche a me non mi piace se arrivi dritto lo fai se arrivi dritto lo fai se arrivi dritto lo fai se arrivi dritto, si arrivi dritto lo fai bravo un po' più decisa ci sei eh ciao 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 ciao